Buongiorno, benvenuti con l'informazione di Telefriuli. La tempesta giudiziaria che travolge le mense della scuola di Udine e altri comuni della provincia. Ieri, primo giorno senza pasti caldi ai bambini, ai quali sono stati distribuiti però cestini con acqua, frutta e panini. Il comune però è costretto a fronteggiare un'emergenza senza precedenti. I pasti caldi dovrebbero tornare già lunedì, ma i disagi sembrano destinati a durare ancora. Facciamo il punto della situazione in questo primo servizio. Dopo la bufera sulle mense scolastiche, i genitori sono stati avvertiti ieri sera con un messaggio sul telefonino che oggi il servizio sarebbe comunque stato garantito. Sì, nei centri estivi oggi è stata garantita la somministrazione del pasto ai bambini che sono iscritti attraverso l'erogazione di un cestino e da lunedì verrà ripresa la tipologia che i bambini sono abituati a conoscere. Verranno preparati i pasti all'interno di una scuola materna che poi verranno distribuiti nei diversi plessi dove si svolgono i centri estivi in questo momento. Stiamo parlando naturalmente della fascia 6-11 anni di età. Questo servizio sarà garantito per la prossima settimana, anche per rassicurare i genitori? Certo, per la prossima settimana sicuramente, e poi gli uffici adesso stanno facendo le loro valutazioni e daremo delle comunicazioni successivamente per il periodo successivo, perché ricordo che i centri estivi durano per tutto il mese di agosto. I genitori sono già stati avvisati ieri sera perché abbiamo un sistema di messaggistica che arriva direttamente al genitore che ha iscritto il bambino al servizio, dove abbiamo specificato che il servizio è garantito con il pasto compreso. E questo accadrà anche per il futuro, per i prossimi giorni? Esattamente, ma sono delle comunicazioni che sono importantissime per far stare tranquilli i genitori e per garantire il servizio. Nel frattempo i capigruppi dell'opposizione hanno deciso di chiedere un consiglio comunale straordinario per discutere sul caso delle forniture alle mense scolastiche. Una situazione che avreste voluto venisse già portata in consiglio comunale oggi? Sì, perché bisogna prendere provvedimenti tempestivi, non solo nei confronti della ditta ma anche dell'assessore Battaglia, e credo sia ora che sia lei la prima a rimettere il mandato di assessore per lasciare il posto a qualcuno più competente. Rimarrà come una macchia per questa amministrazione e il sindaco, come ho detto, non può dirsi esente da responsabilità, perché ha delle responsabilità importanti nei confronti della città, prima fra tutte quella di non aver ascoltato moltissime famiglie. Abbiamo piena fiducia nel lavoro della magistratura. Dal punto di vista politico però noi abbiamo bisogno di risposte chiare, certe dal sindaco e dall'assessore, che nel corso dell'ultimo consiglio comunale, durante la quale avevamo chiesto il ritiro delle deleghe in tempi non sospetti, non ha proprio preso la parola. Parliamo ora della pandemia. Anche nella nostra regione risalgono l'indice RT e l'incidenza, ma restano basse le ospedalizzazioni, 26 nuovi contagi indicati nel bollettino di ieri. In Friuli Venezia Giulia risale l'indice RT che passa dallo 0,82 di 7 giorni fa allo 0,93, attestandosi sopra la media nazionale, cresciuta da 0,66 a 0,91. L'incidenza in regione è pari a 8,51 casi ogni 100.000 abitanti, di gran lunga inferiore a quella italiana, che si attesta a 19 casi e ben al di sotto della soglia critica di 50, che allo stato attuale farebbe scattare la zona gialla. Il Friuli Venezia Giulia, assieme ad altre 18 regioni, è classificato a rischio moderato, mentre solo Trento e Valle d'Aosta sono a rischio basso. Resta invece basso il numero dei ricoveri. Il tasso di occupazione in terapia intensiva e negli altri reparti è inferiore all'1%. Nel bollettino di oggi, su 4.249 tamponi molecolari, sono stati rilevati 21 nuovi contagi, con una percentuale di positività dello 0,49%, mentre sono 5 i casi rilevati da 1.802 test rapidi realizzati. Non si registrano decessi, resta una persona ricoverata in terapia intensiva, mentre i pazienti negli altri reparti salgono a 6. Tra i nuovi contagi si segnala una persona di rientro dalla Spagna. E a proposito di emergenza sanitaria c'è anche la questione che riguarda medici e infermieri, circa 1.800 a rischio sospensione perché non si sono sottoposti alla vaccinazione. Questi i numeri in tutta la regione. In gran parte dovrebbero riguardare soprattutto gli infermieri dell'azienda sanitaria del Friuli Centrale. E ora ci si pone il problema serio della riorganizzazione.
6 invece i medici coinvolti, almeno per ora. Sentiamo Stefano Giglio, presidente dell'Ordine Professioni Infermieristiche, e Anna Maria Bergamin, vicepresidente dell'Ordine dei Medici, intervenuti ieri nel corso della trasmissione Screenshot. Indubbiamente siamo rimasti anche un po' colpiti da questi numeri, anche perché fin dalle prime fasi gli ordini, come tutte le istituzioni, si erano mosse in maniera abbastanza attenta per cercare di promuovere appunto la vaccinazione all'interno dei nostri iscritti, e un certo risultato fin da subito si era visto. Poi dopo effettivamente con la parte, diciamo così, della fine primavera, quando c'è cominciato a essere qualche dubbio con qualche vaccino, lì probabilmente si è cominciato a vedere una flessione. Purtroppo ci troviamo in questa situazione che sicuramente rischia in questo modo, può rischiare soprattutto quella che è la tenuta di un sistema. Abbiamo già ricevuto la notifica e a breve ci riuniremo in un consiglio straordinario, però ci tenevo un po' a sottolineare il fatto che per fortuna stiamo parlando di mosche bianche, perché i numeri che l'azienda sanitaria ci ha comunicato sono dei numeri fortunatamente molto esigui, perché sono meno di 10 i medici che non hanno adempiuto all'obbligo vaccinale. La cronaca aveva messo in vendita su un sito internet specializzato una vettura di grossa cilindrata. A rispondere all'annuncio, dimostrandosi interessato dall'acquisto, un uomo di 73 anni che risiede in un paese alle porte di Udine. I due si sono accordati e il pensionato, in più tranche con bonifici bancari, ha versato la somma di 85.000 euro. Però non ha mai ricevuto la vettura tanto desiderata e così tanto costosa. Ha denunciato poi l'accaduto ai carabinieri della stazione di Campoformido, che hanno avviato subito un'indagine, hanno individuato il responsabile e denunciato poi a piede libero per l'ipotesi di reato di truffa. A finire nei guai un 23enne pluripregiudicato di origine rom residente nel Veneziano. Parliamo ora di arte. 3 opere dell'artista friulano Ottavio Sgubin sono state posizionate nella sede nazionale di Banca d'Italia a Roma. Le aveva acquistate per il trentennale la filiale di Pordenone nel 2005 e ora resteranno nella capitale. 3 grandi opere dell'artista Ottavio Sgubin, originario di Fiumicello ma da anni pordenonese d'adozione, fanno bella mostra nella sede nazionale della Banca d'Italia a Roma. Le opere erano state acquistate nel 2005 dall'Istituto Bancario per il trentennale della filiale di Pordenone. Si tratta di 3 rappresentazioni di edifici simbolo della città, racconta Sgubin: il municipio, il Duomo e la Chiesa del Cristo. I 3 dipinti costituiscono un trittico accomunato dallo stile chiarista e dall'appiattimento della figurazione, in cui il soggetto è colto nella sua immobile grazia architettonica, spiega il pittore friulano. I dipinti saranno così esposti in modo permanente a Roma all'interno della prestigiosa collezione di opere d'arte di Banca d'Italia. Un legame particolare, quello di Sgubin con la capitale, dove ha esposto molte opere, in particolare relative al ciclo dei Barboni, che lo ha reso celebre a livello nazionale come il pittore degli ultimi. Continua a Udine la rassegna musicale Modern Jazz, a esibirsi nel Plateatico di Piazza Libertà un quintetto internazionale che ha richiamato molti spettatori nel centro storico del capoluogo friulano. Andiamo a sentire. Un formato jazz vario e colorato, capace di combinare melodie espressive con spazio per sorprese musicali ed ampio arco di improvvisazione. Quello eseguito al pubblico accorso in Piazza Libertà a Udine per More Than Jazz, la rassegna dei giovedì estivi promossa dalla cooperativa Simularte con sostegno di Regione, Comune di Udine, Fondazione Friuli e pool di sponsor. Agli Aires Tango, esibitisi causa il maltempo sotto il tendone di Piazzale Venerio, per il terzo degli appuntamenti in programma sino al 26 agosto, ha fatto seguito Times of Change, concerto della Jazz Big Band Graz, quintetto austriaco guidato da Horst Michael Schaefer, trombettista, cantante e compositore, e Heinrich von Kalden, sassofonista, flautista e compositore, duo che per più di 10 anni ha sviluppato un suono davvero unico che mescola jazz, pop, minimal e world music, con produzioni che hanno portato la Jazz Big Band Grand Riserva ad essere considerata una delle principali ensemble della musica di improvvisazione europea, con esibizioni a festival
festival fra i più prestigiosi, quali Jazz Fest Berlin, Elb Jazz e Hamburg, Sibiu Jazz, Warsaw Summer Jazz. Nel 2018 dai due guidatori è spuntata l'idea che fondamentalmente distilla l'estetica del suono della grande orchestra jazz in un quintetto come quello esibitosi a Udine, formato dai citati leader compositori Horst Michael Schaeffer alla voce e tromba ed Heinrich von Kalden ai sassofoni, con l'armeno Keren Asatrian alle tastiere, Thomas Wilding al basso elettrico e Tom Steiboler alla batteria. Scultura, musica, teatro, anche giochi in 1 a 2 giorni, il 31 luglio e il 1 agosto che popolerà e colorerà Fagagna. Scopriamo di che cosa si tratta nel prossimo servizio. Torna Art Talort, il festival d'arte per strada che da 12 anni trasforma Fagagna in un teatro, una sala concerti e una galleria d'arte a cielo aperto. L'appuntamento per il 31 luglio e il 1 agosto tra la Collina del Castello e la Mont des Pins, con ospiti provenienti anche da Argentina e Canada. 1 a 2 giorni ricca di eventi che sarà preceduta e seguita da Art Talort Extra, spin-off del festival che porterà gli artisti dal 27 luglio al 5 agosto in ben 10 località del Friuli. La 12ª edizione di Art Talort, anche per il 2021 inevitabilmente un'edizione Covid, che segue un po' le piccole rivoluzioni fatte nel 2020 proprio per adattare un festival che è nato per assemblare la gente, perché la gente sia libera di muoversi in un meraviglioso spazio alla situazione che stiamo vivendo. Quindi anche quest'anno abbiamo deciso di confermare la divisione dell'area del festival nelle 2 colline, la collina del Castello tradizionale e la Mont des Pins, questo meraviglioso anfiteatro naturale che ospiterà degli eventi speciali. Il programma prevede una mostra fotografica interattiva che sarà possibile visitare e contribuire a costruire in entrambe le giornate del festival, spettacoli di giocoleria e comicità con clown giramondo e poi ancora una performance urbana itinerante che unisce movimento, scultura e suono e tanta musica. Questa era anche l'ultima notizia, io vi ringrazio per la vostra cortese e fedele attenzione e vi auguro una buona giornata, ci vediamo questa sera alle ore 19. Arrivederci.